ho strutturato il foglio della vita ho impugnato una penna qualunque e ho iniziato a scrivere le due parole ogni giorno lentamente piano piano strutolando un po di più in questo infinito le due parole cambieranno muteranno danzeranno va così l'infinito abbracciando l'eterno e strutolo e scrivo le due parole